Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita. Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici e che resta ad aspettarti. Mi sembrava di essermi perso le cose più importanti. Volevo trasformarmi, evolvere, partire. Sono contento che hai trovato le tue parole. Per cose che sei nato. Tu farei molto amaro. Io non vado da nessuna parte. Guarda che c'è un mondo fuori da qui. Questo confine te lo sei inventato tu. Bruno! Non preoccuparti per me. Bruno! Questa montagna non mi ha mai fatto male. Ho!